Dozzina Farina Coperchio Probabile Probabile Gigante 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 Ancora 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 Valore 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 Conto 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 Perdere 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 Tribunale Dozzina Dozzina Farina Farina Coperchio Probabile Probabile Gigante Gigante Ancora Ancora Valore Valore Conto Conto Perdere Perdere Tribunale Tribunale Colpevole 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 Angelo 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 Trattare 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 Documento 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 Semmina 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 Da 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 Risolvere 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 Mobilia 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 Fresco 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 Colpevole Colpevole Angelo Angelo Ricevere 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 Trattare Trattare Documento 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 Semmina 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 Da Da Risolvere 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 Offrire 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 secondo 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 somma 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 soffitto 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 interesse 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 parecchi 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 coinvolgere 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 confine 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 depresso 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 necessario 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 offrire offrire secondo secondo somma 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 soffitto soffitto interesse interesse großen parecchi parecchi coinvolgere coinvolgere confine confine depresso depresso necessario necessario dedicare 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 capitano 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 o o o o o spezzatura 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 Termine Fragola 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 Fallire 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 Condurre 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 Evitare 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 Pentola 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 Dedicare Dedicare Capitano Capitano O O Spezzatura Spezzatura Termine Termine Fragola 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 Evitare. Pentola. Pentola. Pezzo. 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 Pubblicizzare. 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 Tempio. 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 Tempio Signore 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Grado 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 Vario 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 Centrale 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 Salire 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 Esportare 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 Pezzo Pezzo Pubblicizzare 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 Tempio Tempio Signore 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 Di valore Di valore Grado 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 Vario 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 Centrale Centrale Salire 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 Esportare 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 Riva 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 Gentile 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 Vista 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 confrontare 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 acciaio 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 appendere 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 Celebrare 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 Tartaruga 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 Passo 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 A voce Alta A voce Alta A voce Alta Riva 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 Gentile Gentile Vista Vista Confrontare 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 Acciaio Acciaio Appendere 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 Celebrare Celebrare Tartaruga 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 personale sfondo fango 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 nativo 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 castello castello informale lotto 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 diapositiva doccia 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 obiettivo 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 ragionare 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 sfondo fango sfondo fango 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 nativo nativo castello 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 diapositiva diapositiva mistero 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 diapositiva giornale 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 bagnato forse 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 simile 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 personaggio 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 Fino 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 Continua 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 Umore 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 AUMENTARE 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 mistero mistero giornale giornale bagnato bagnato forse forse simile simile personaggio personaggio fino fino continua continua umore umore aumentare aumentare votazione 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 tra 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 nebbia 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 impiegare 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 medico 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 sembrare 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 badante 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 trimestre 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 complesso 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 2 volte 2 volte 2 volte 2 volte votazione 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 tra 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 nebbia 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 impiegare impiegare medico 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 sembrare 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 medico medico 部 Due volte. Onesto. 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 Accento. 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 Capitolo. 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 Immaginare. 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 Scavare. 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 Vela. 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 Nozze. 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 Ladro. Ladro. Tacco. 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 Superfice. Superfice. Onesto. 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 In Capitolo. Ascento. Vela Vela Nozze Nozze Ladro Ladro Tacco Tacco Superfice Superfice Sotto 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 Secolo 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 Sotto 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 Con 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 nido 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 movimento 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 produrre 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 ombra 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 eleggere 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 sincero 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 solido con con nido nido movimento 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 produrre produrre r r ombra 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 eleggere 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 sincero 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 marzo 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 dano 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 milione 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 esistere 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 umano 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 nominare nominare Modello Chiacchierare Chiacchierare Attraversare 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 Marzo Marzo Danno Danno Pietà Milione Milione Esistere Umano Umano Nominare Modello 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 Chiacchierare Chiacchierare Attraversare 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 Grande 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 grande, mnipote, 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 carica, carica, carica. forma, forma, forno, forno. forno forno massiccio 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 pillola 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 stanco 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 regolare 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 amaro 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 nipote carica carica forma forno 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 massiccio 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 pillola pillola pagina una filo stanco regolare amaro mentre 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 recinto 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 incoraggiare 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 caccia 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 programma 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 scivolare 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 incolla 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 citare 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 pratica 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 Perdonare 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 Mentre Mentre Recinto Incoraggiare Incoraggiare Caccia Caccia Programma Programma Scivolare Scivolare Incolla Incolla Citare Citare Pratica Pratica Perdonare Perdonare Riforma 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 Rivale Riforma Rivale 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 Finale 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 Decidere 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 Scomparire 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 Apparire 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 Confuso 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 Desiderio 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 Fornire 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 Sbaglio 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 Riforma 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 Scomparire. Apparire. Apparire. Confuso. Confuso. Desiderio. Desiderio. Fornire. Fornire. Sbaglio. Sbaglio. Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Coppia. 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 Doppio. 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 Irritato. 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 Comune. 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 Nemico. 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 Polmone. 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 Appartenere. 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 Accadere. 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 Vergogna. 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 Anche se. Anche se. Coppia. Coppia. Doppio. Doppio. Irritato. Irritato. Comune. Comune. Nemico. Nemico. Polmone. Polmone. Appartenere. Appartenere. Accadere. Accadere. Vergogna. Vergogna. Annunciare. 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 Sezione. Sezione. sezione creare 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 reddito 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 nessuno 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 crudele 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 attraverso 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 Internazionale, rivista, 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 lavoro, lavoro, lavoro. Lavoro, annunciare, sezione, sezione, creare, creare. Reddito, reddito, nessuno, nessuno. Crudele, crudele, attraverso, attraverso. Internazionale, internazionale, rivista, rivista, lavoro. Lavoro, lavoro. Selezionare. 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 Migliore. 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 Arrichiesta. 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 Gara. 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 Evento. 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 personale. personale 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 tenere conto tenere conto tenere conto corretta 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 abilità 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 competere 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 selezionare migliore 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 richiesta richiesta gara gara evento evento personale personale migliore e competere rispondere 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 sposare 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 futuro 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 insetto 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 grammatica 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 voce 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 quantità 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 cavolo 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 energia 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 conchiglia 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 rispondere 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 sposare sposare futuro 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 insetto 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 grammatica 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 voce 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 quantità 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 come cavolo entra entro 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 amupio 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 colpa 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 aere aereo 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 guai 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 tendenza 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 opportunità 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 entro entro durante durante amo più amo più colpa colpa generazione generazione aereo aereo militare militare guai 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 tendenza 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 opportunità opportunità punire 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 Tradizione Squalo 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 Dispessore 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 Mite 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 Oceano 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 Cosa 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 Telaio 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 Eccitato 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 Lunghezza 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 Squalo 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 Dispessore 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 Mite Mite Lunghezza Oceano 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 Eccitato Lunghezza Lunghezza Sperimentare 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 Falso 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 Campagna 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 Intelligente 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 Altrove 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 sembre carburante carburante posto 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 soffrire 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 guida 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 sperimentare sperimentare falso falso campagna campagna intelligente intelligente altrove febbre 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 carburante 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 posto posto soffrire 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 guida guida contrasto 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 tuono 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 esempio solitario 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 soffrire gestire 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 IMPRESSIONARE IMPORTA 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 pari elettronica elettronica contrasto tuono esempio solitario gestire impressionare impressionare importa importa ripetere ripetere pari pari elettronica elettronica memoria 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 articolo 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 interno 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 Considerare La libertà La libertà La libertà La libertà Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Attivo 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 Effettivo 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 Buco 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 Memoria Memoria Articolo Articolo Interno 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 La sconfitta La sconfitta Considerare Considerare La libertà La libertà La libertà Rendersi conto Rendersi conto Coppa Attivo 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 Effettivo Effettivo Buco Buco grano cenno principale leggero leggero divertire divertire inoltrare inoltrare guadagnare guadagnare medio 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 gioielli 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 violento violento grano grano cenno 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 principale principale leggero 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 divertire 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 inoltrare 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 guadagnare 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 medio gioielli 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 singolo rocce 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 morto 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 Jet aquil aquilone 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 sociale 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 disposto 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 bomba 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 perdono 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 già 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 arco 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 roccia roccia morto morto aquilone aquilone sociale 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 disposto disposto aquile bomba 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 Arco. Opinione. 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 Legge. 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 Curioso. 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 Dizionario. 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 Università. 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 Dizionario. Dizionario. Lamentarsi. Lamentarsi. Lamentarsi Coraggioso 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 Ingannare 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 Breve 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 Obedire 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 Opinione Opinione Legge Legge Curioso Curioso Dizionario Dizionario Università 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 Lamentarsi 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 Coraggioso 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 Ambiente Ammirare Pregare Pregare Vigore Ordine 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 Serratura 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 Complicato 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 Noce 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 Sfida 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 Indice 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 Ambiente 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 Ammirare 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 Pregare Pregare Vigore Vigore Ordine Ordine Serratura Serratura Complicato Noce Sfida Indice Indice Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Tentativo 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 Scommessa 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 Locanda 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 Loc hàng LocМ Fujifil Loc Loc fiscal Loc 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 Not Loc Lavello Gusto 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 Alba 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 Raccolto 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 Fiducia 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 Far sapere Far sapere Tentativo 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 Scommessa Scommessa Locanda Locanda Bruciare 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 Lavello Lavello Gusto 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 Fiducia Assistere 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 Marchio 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 Unità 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 Modificare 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 Straniero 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 Speciale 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 Selvaggio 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 Fumo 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 Antenato Antenato Rilassare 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 Unità Modificare Modificare Straniero Straniero Speciale Speciale Selvaggio Fumo Fumo Antenato Rilassare Rilassare Avere Intenzione Avere Intenzione Riparazione Riparazione Scoprire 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 Orrore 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 Errore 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 Pericolo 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 Certo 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 Acido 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 Avere Intenzione Avere Intenzione Pericolo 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 ritorno cura crimine pacco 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 difficile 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 cittadino cittadino ponte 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 elenco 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 arvolgere avvolgere avvolgere polvere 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 ritorno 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 Pacco Difficile Difficile Cittadino Cittadino Ponte Ponte Elenco Elenco Avvolgere Avvolgere Polvere Polvere Gesto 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 Allarme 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 Moltiplicare Trucco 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Essere D'accordo Momento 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 Esercito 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 Vano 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 Vita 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 Negare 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 Gesto Gesto Allarme Allarme Moltiplicare Moltiplicare Trucco Trucco Essere D'accordo Essere D'accordo Momento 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 Esercito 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 Vano Vano Vito Vita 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 Vito Vita Vita saggezza fabbrica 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 punto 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 sorpresa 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 progetto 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 campione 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 aspro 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 gomito gomito contro contro discutere saggezza fabbrica fabbrica punto punto sorpresa sorpresa progetto progetto campione campione aspro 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 gomito gomito contro contro discutere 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 carbone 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 eléctrico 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 Muscolo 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 Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Piatto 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 Completare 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 Hanke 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 Isola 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 Spaventare Carbone Carbone Stipendio Stipendio Eletrico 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 Muscolo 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 Molto diffuso Molto diffuso Piatto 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 Isola Spaventare Spaventare Cieco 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 Anziano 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 Impaurito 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 Seppellire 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 Menzogna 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 Giro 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 Superiore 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 Osso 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 Palazzo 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 Cieco Cieco Ceco Anziano Cieco Anziano Anziano Impaurito Seppellire Menzogna Giro Giro Superiore Osso Palazzo Palazzo Ritardo Nota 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 Inventare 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 Pistola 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 Rimanere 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 Amicizia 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 Confortevole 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 Crudo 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 Revisione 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 male porto porto nota inventare pistola rimanere amicizia amicizia confortevole confortevole crudo revisione revisione male porto porto argento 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 sciolto masticare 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 stampa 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 gola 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 divario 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 conversazione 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 versare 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 pallido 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 collegare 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 scari racer per esempio poidoso modello liveare man pomerù portare otterrò piede Conversazione Conversazione Versare Versare Pallido Pallido Collegare Collegare Capitale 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 Operare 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 Particolarmente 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 Indipendente. Calore. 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 Perfezionare. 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 Flusso. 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 Costo. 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 Immagine. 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 Piacere. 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 Capitale. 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 Operare. Operare. Particolarmente. Particolarmente. Indipendente. Indipendente. Calore. Calore. Perfezionare. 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 piacere piacere infatti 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 foglio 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 soffio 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 altezza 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 avvisare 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 candela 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 guadagno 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 ferro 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 servire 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 contenere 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 Soffio Soffio Altezza Avvisare Candela Candela Guadagno Guadagno Ferro Ferro Servire Servire Contenere Contenere Regione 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 Rispetto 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 Drogeria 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 Capacità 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 Unione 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 rotaia condanna, frase condanna, frase pianeta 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 onore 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 regione regione rispetto diminuire diminuire drogheria drogheria capacità capacità unione unione rotaia rotaia condanna, frase condanna, frase pianeta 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 onore onore incontro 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 Impiegato Stupido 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 Fretta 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 Applicare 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 Piuttosto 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 Villaggio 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 Campo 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 immediato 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 incontro incontro impiegato stupido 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 fretta fretta applicare applicare piuttosto piuttosto villaggio villaggio campo campo conveniente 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 immediato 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 ammettere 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 vicino vicino di casa pelle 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 noioso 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 accedere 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 altro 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 com perdita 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 com commercio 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 guerra guerra muto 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 ammettere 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 vicino di casa vicino di casa pelle pelle noioso noioso com e e accedere com c c c c altro perdita perdita commercio commercio guerra guerra muto muto affittuoso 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 risultato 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 assumere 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 avanti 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 modulo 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 silenzio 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 giudice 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 strano fortuna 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 tranne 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 affettuoso affettuoso risultato risultato assumere assumere avanti avanti modulo modulo silenzio giudice giudice strano strano fortuna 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 tranne tranne disastro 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 isotro strofinare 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 Alluvione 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 Sebbene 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 Diligente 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 Comune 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 Affare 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 Maniera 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 Imposta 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 Filo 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 Trofinare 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 Alluvione Alluvione Sebbene sebbene diligente diligente comune comune affare affare maniera maniera imposta imposta filo colpire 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 compagno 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 gioventù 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 tesoro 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 anziché anziché strumento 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 netto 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 tutel figuri segura segura figura segura segura colpire colpire compagno compagno gioventù gioventù tesoro tesoro anziché anziché strumento strumento sollevamento netto consistere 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 figura figura invito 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 chiuso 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 parte inferiore maleducato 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 sopra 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 si verificano si verificano si verificano si verificano si verificano balle Valle Angolo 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 Trasmissione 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 Aspettarsi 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 Invito Invito Chiuso Parte inferiore Parte inferiore Maleducato Maleducato Sopra Sopra Si verificano Si verificano Valle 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 Angolo Angolo Trasmissione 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 Aspettarsi Aspettarsi Vivo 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 Recuperare Abitudine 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 Tecnologia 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 Disattivare Tesoro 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 Sapone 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 Permettere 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 Variare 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 Descrivere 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 Vivo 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 Recuperare Recuperare Abitudine Abitudine Tecnologia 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 Disattivare Disattivare Tesoro Tesoro Sapone Sapone How Sapone Fisico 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 Scuotere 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 Giurare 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 Diavolo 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 Maniglia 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 Eroe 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 Solito Dipartimento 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 Pelliccia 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 sveglio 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 fisico scuotere giurare diavolo diavolo maniglia maniglia eroe eroe solito solito dipartimento dipartimento pelliccia pelliccia sveglio sveglio spazio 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 impostato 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 grave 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 add matt Mordere. Ago. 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 Romanzo. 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 Dipendere. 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 Schiavo. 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 Dovere. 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 Spazio. Spazio. Impostato. Impostato. Grave. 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 Inserisci. Inserisci. Mordere. Mordere. Ago. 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 Romanzo. Romanzo. Dipendere. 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 Schiavo Schiavo Dovere Dovere Stretto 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 Stomaco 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 Cultura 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 Rango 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 Generale Avventura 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 Salvo Salvo Chi Salvo Chi Salvo Chi Salvo Chi Azienda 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 Capo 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 Stretto Stretto Stomaco Stomaco Cultura Cultura Rango Rango Vero? Vero? Generale Generale Avventura Avventura Salvo che? Salvo che? Azienda Azienda Capo Capo Vasto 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 Clima Clima Livello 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 Esame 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 Se Se Ospite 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 Educare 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 Itinerario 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 Abbaio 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 Linguaggio. Vasto. Vasto. Clima. Clima. Livello. Livello. Esame. Esame. Se. Se. Ospite. Ospite. Educare. Educare. Itinerario. Itinerario. Abbaiare. Abbaiare. Linguaggio. Linguaggio. Introdurre. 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 Segreto. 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 Battere. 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 Crescere Malattia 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 Paura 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 Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Improvviso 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 Ciotola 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 Compito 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 Introdurre Introdurre Segreto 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 Battere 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 Allora Crescere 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 Cuocse Crescere Crescere Mezzi di trasporto, improvviso, improvviso, ciotola, ciotola, compito, compito, minuscolo, sussurro, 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 manica, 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 via, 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 importante, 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 popolazione, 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 dolore, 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 libertà, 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 cotone, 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 battaglia, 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 minuscolo, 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 sussurro, sussurro, manica, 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 via, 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 importante, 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 popolazione, popolazione, codice, potolazione, potolazione, cotone, dolore, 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 libertà, libertà, Cotone Cotone Battaglia Battaglia Po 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 Terra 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 Acquista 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 Costume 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 Trigione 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 Tema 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 Formale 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 Busta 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 terra acquista acquista costume prigione prigione tema tema formale formale busta busta nello stesso modo nello stesso modo da qualche parte da qualche parte scalata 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 palestra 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 preparare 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 litigare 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 ricchezza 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 sviluppare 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 capace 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 rimpiangere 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 piegare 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 Invidia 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 Scalata Scalata Palestra Preparare Preparare Litigare Litigare Ricchezza Sviluppare Sviluppare Capace Capace Rimpiangere Rimpiangere Piegare Piegare Invidia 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 Palcoscenico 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 Vittoria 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 Riga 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 Montagna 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 Abbastanza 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 Situazione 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 Antico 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 Aquila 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 Senza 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 Semplice semplice palcoscenico palcoscenico vittoria vittoria riga riga montagna abbastanza situazione antico antico aquila aquila senza senza soldato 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 debito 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 torre torre dimostrare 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 raramente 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 Diario Nervoso Nervoso Concentrarsi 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 Paradiso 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 Periffa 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 Soldato Soldato Debito Debito Torre Torre Dimostrare Dimostrare Raramente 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 Diario Diario Nervoso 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 Concentrarsi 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 Paradiso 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 Tariffa Tariffa Altamente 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 Temperatura Rotolo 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 Fornitura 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 Funzione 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 Gomma da cancellare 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 Splendere Locale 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 Liscio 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 Ruolo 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 Altamente Altamente Temperatura Temperatura Rotolo Rotolo Fornitura Fornitura Funzione Funzione Gomme da cancellare Gomme da cancellare Splendere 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 Locale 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 Liscio Liscio Ruolo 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 Ingoiare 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 accanto dritto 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 tendere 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 consigliare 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 minore minore salegname salegname contatto contatto diplomato diplomato timido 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 ingoiare ingoiare accanto accanto dritto dritto tendere tendere consigliare consigliare minore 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 falegname falegname come contatto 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 orgoglio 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 rigido ridurre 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 grid grido gettare attività commerciale concorso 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 adolescente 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 inattivo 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 allievo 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 tempesta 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 orgoglio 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 ridurre ridurre grido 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 attività commerciale attività commerciale concorso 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 adolescente adolescente inattivo inattivo allievo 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 partire partire veleno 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 metallo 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 salvare bloccare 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 raggiungere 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 superare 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 scopo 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 proprietà soggetto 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 partire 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 veleno veleno metallo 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 salvare salvare bloccare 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 raggiungere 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 Superare Scopo Scopo Proprietà Proprietà Soggetto Soggetto Natura Paziente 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 Autore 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 Perciò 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 Saltare Salutare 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 Sala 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 Natura Natura Paziente Paziente Autore Autore Perciò Perciò Periodo Respiro Respiro Chiaro Chiaro Bollire Bollire Salutare Salutare Sala Sala Inquinare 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 Baia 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 Importare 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 Adulto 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 Farfalla Farfalla Inferno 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 Cellula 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 Giusto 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 Talento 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 Comunicare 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 inquinare inquinare baia baia importare importare adulto adulto farfalla farfalla inferno inferno cellula cellula giusto giusto talento talento comunicare comunicare proprio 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 po sveglias svegliare coda coda principio principio peso peso prestito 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 sordro sordro cuscino cuscino fino a fino a fino a fino a fino a svegliare svegliare coda coda principio principio sforzo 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 peso peso prestito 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 sordro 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 cuscino cuscino c restraint Fino a Annulla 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 Ramo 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 Viaggio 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 Cipolla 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 Relazione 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 Prezzo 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 Lana Lana Storia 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 Insistere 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 lode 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 annulla ramo ramo viaggio viaggio cipolla cipolla relazione relazione prezzo prezzo lana lana storia storia insistere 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 lode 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 radice dividere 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 rapido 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 corso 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 difendere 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 bacchette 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 dolorante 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 volo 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 Clinica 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 Spiegare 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 Radice Radice Dividere Dividere Rapido Corso Corso Difendere Difendere Bacchette Bacchette Dolorante Dolorante Volo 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 Clinica Clinica Spiegare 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 Meravigliarsi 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 Prendere Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere Prendere Mente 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 rapporto lupolo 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 diserto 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 effetto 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 indovina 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 aderire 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 meravigliarsi meravigliarsi condividere condividere prendere in prestito prendere in prestito mente mente rapporto rapporto lupolo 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 Aderire. Aderire. Passeggeri. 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 Caro. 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 Benedire. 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 Dubbio. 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 Droga. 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 Utile. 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 Incidente. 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 Al di là. Al di là. Al di là. Al di là. Seguire. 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 Di base. Di base. Di base. Di base. Passeggeri. Passeggeri. Caro. Caro. Benedire. klxtdomin. Lo abitacido. Ma non è. Seguire. Che inasi oi iso. E si! Seguire. Americans. Utile Incidente Incidente Al di là Al di là Seguire Seguire Di base Di base Pubblico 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 Arma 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 Promettere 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 Morbido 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Santo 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 Morbido Attacco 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 Nazione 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 Esperienza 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 pubblico pubblico arma promettere promettere ne ne morbido morbido far cadere far cadere santo santo attacco attacco nazione nazione esperienza esperienza pilota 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 congelare carriera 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 esprimere uniforme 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 disco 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 lavanderia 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 parente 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 calma calma marco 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 fil gender pilota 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 congelare congelare carriera carriera esprimere Esprimere Uniforme Disco Disco Lavanderia Parente Calma Marca Marca Catena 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 Società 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 Suolo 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 Scambio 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 Cartone animato Terribile Eccitare Sabbia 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 Carità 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 Allacciare Allacciare Catena Catena Società Società Suolo Scambio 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 Cartone animato Cartone animato Terribile Terribile Eccitare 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 Carità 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 Allacciare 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 Fusione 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 Ordinare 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 Si vergogna. Si vergogna. Elementare. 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 Proteggere. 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 Comporre. Conforre. Comporre. Comporre. tosse mancanza ricordare fusione ordinare ordinare enorme enorme si vergogna si vergogna elementare elementare proteggere proteggere comporre comporre tosse tosse mancanza mancanza ricordare ricordare raccogliere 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 Senso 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 Significare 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 Vantaggio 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 Ansioso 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 Ogni volta Ogni volta Ogni volta Ogni volta Ufficiale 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 Causa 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 Chiodo Ciodo Pazzo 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 Raccogliere Raccogliere Senso Senso Significare Significare Vantaggio Vantaggio Ansioso Ansioso Ogni volta Ogni volta Ufficiale Ufficiale Causa Causa Chiodo Chiodo Pazzo Pazzo Struttura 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 Messa a fuoco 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 conferenza però folla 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 deluso deluso discussione possibile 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 versaglio bersaglio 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 speziato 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 struttura struttura messa a fuoco messa a fuoco conferenza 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 però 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 folla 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 deluso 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 discussione discussione possibile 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 di s ingresso ingresso sparare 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 Universo Rifiuto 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 Polo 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 Romantico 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 Collina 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 Aala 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 Rubare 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 Regalo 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 RIFIUTO POLO ROMANTICO COLLINA ALA RUBARE REGALO SANGUE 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 ORDINATO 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 SEGRETARIO ORDINATO CERIMONIA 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 FORZA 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 PREFERIRE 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 PERFERIRE PERFERIRE PASTO PASTO FAMILIARE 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 SANGUE ORDINATO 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 CERIMONIA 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 FORZA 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 PREFERIRE PREFERIRE PERFERIRE EXCELLENTE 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 PASTO PASTO FAMILIARE FAMILIARE PASTO PRESTAIRE PASTO Prestare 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 Sindaco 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 Vota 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 Sciopero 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 Fascino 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 Vazo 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 Anima Desideroso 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 Costa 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 Diffusione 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 Prestare Sindaco Sindaco Vuota Vuota Sciopero Sciopero Fascino Fascino Vaso Vaso Anima Anima Desideroso Desideroso Costa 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 Diffusione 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 La zona La zona La zona La zona Esaminare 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 Eseguire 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 Vagare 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 Medicina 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 Portafoglio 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 Fondo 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 Favore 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 Deliberato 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 Sentiero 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 La zona La zona Esaminare Esaminare Eseguire Eseguire Vagare Vagare Medicina Medicina Portafoglio Portafoglio Fondo Fondo Favore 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 Deliberato Deliberato Sentiero Sentiero Zanzara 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 Elemento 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 Foresta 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 Previsione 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 Nessuna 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 Credere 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 Come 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 Gioia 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 Quasi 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 Fatto Zanziara Zanziara Elemento Elemento Foresta Foresta Previsione Previsione Nessuna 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 Credere Credere Come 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 Gioia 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 Quasi Quasi Fat Fat Fatto Fatto Accettare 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 Appanginator C Intelligente affirmative Intelligente Intelligente Permesso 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 Equilibrio Equilibrio Pace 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 Poesia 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 Messaggio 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 Maschio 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 Diverso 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 Accettare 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 Intelligente Intelligente Permesso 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 Equilibrio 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 Pace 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 Diverso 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 Traccia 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 D hago Contanti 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 Cliente Cliente Esercizio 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 Distruggere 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 Per tutto Per tutto Per tutto Per tutto Media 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 Seme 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 Orgoglioso Orgoglioso Esatto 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 Comunità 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 Contanti Contanti Cliente Cliente Esercizio Esercizio Distruggere Distruggere Pertutto Pertutto Media Media Seme Seme Orgoglioso Orgoglioso Esatto Esatto Comunità Comunità Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Avere successo Avere successo Avere successo Avere successo Pigro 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 Fissare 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 Cervello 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 Fissare Logico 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 Premio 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 Dietro a Dietro a Avere successo Avere successo Rimuovere Rimuovere Pigro Pigro Marina militare Fissare Fissare Cervello Cervello Evidenziare Evidenziare Logico Logico Premio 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 Coraggio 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 Estensione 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 Contenuti Combianti Combальное Operational Cerve store Totale Guardia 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 Pisello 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 Piangere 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 Normale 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 Moneta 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 Coraggio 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 Barbiere Barbiere Estensione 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 Combattimento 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 Totale Totale Potere Guardia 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 pupева Visette Pisello Piangere Piangere Normale Normale Moneta Moneta Moneta